Sono un delfine, no? Può essere un delfine, no? Sono ballerati anche un po' alza arriva. Esos sono delfine, tio. Sono un delfine. Sono un delfine. Ok, abbiamo... Short Pin Pilot Wins e qui abbiamo 4 bottlenose dolfine. Credo che è un bottlenose dolfine. 7 o 7. E' sì. ... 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